Scobidubi, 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 scobidubi. Io incontrai ad un cocktail, poi le chiesi, mademoiselle, che cosa fa per vivere? Così rispose a me, io vendo pere e mele, e poi scobidubi, pere, mele. E poi scobidubi, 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 scobidubi scubidubi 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 Adamo e Deva al mondo inter ha svelato già il mister è meglio sempre solistar piuttosto che mangiar io vendo pere e mele e poi scubidubi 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 scubidub